Il primo bacio La prima volta che ti ho visto, ti ho subito amata, ma avevo paura di parlarti. E quando ti ho parlato avevo paura di baciarti, ma il destino più forte di me aveva già deciso. E da quando ti ho baciato ti penso sempre e quando ti penso ritorno sempre al nostro primo bacio. Un bacio dolce ma intenso, fatto di sentimento. Mi sembrava un sogno averti baciata, un sogno meraviglioso, inebriante, pieno di profumi e di luci. Da allora vorrei averti sempre vicino, ma abitiamo realtà diverse. Una realtà in cui sempre ti desidero, più di quanto tu possa immaginare, ogni giorno di più, ogni istante di più. E quando ti sogno, blocco il mio respiro per fermare il tempo. Fermare il tempo in quel primo bacio, il primo sigillo del nostro grande amore.